Professore, qual è l'aspetto più interessante della visione politica di Canetti, calata ad esempio nella situazione politica italiana attuale? Beh, direi che l'aspetto più importante riguarda sicuramente la centralità dei movimenti di massa, di cui proprio le vicende politiche italiane più recenti hanno dato una dimostrazione evidente. Naturalmente senza mettersi a fare la storia politica d'Italia negli ultimi decenni. Noi siamo passati molto rapidamente, quasi di colpo, in maniera poco meno che rivoluzionaria, da una situazione di forte istituzionalizzazione della politica, cioè una politica fatta da partiti molto organizzati, molto strutturati, con una solida burocrazia interna, con un forte processo molto controllato di selezione del personale politico, da una situazione che è stata definita partitocratica, ad una situazione molto fluida, in cui non sono più centrali i partiti ma movimenti, e in cui c'è una grande creatività riguardo alla produzione di movimenti. Direi che la politica italiana attuale, non soltanto quella italiana, ma in Italia la cosa è evidentissima, ma è presente anche altrove in forme molto importanti, e c'è una ritrovata centralità delle masse rispetto alle istituzioni, che di per sé non è né un bene né un male. Ha aspetti che potremmo considerare positivi, altri che potremmo considerare negativi, è comunque un fatto. E qui appunto abbiamo non soltanto una creazione di nuovi partiti di massa, ma abbiamo anche la creazione di masse non strutturate in partiti. E qui naturalmente un esempio come quello dei 5 Stelle sicuramente è fondamentale. Qui abbiamo un movimento di massa che ha affrontato, senza riuscire a risolverlo, il problema della istituzionalizzazione. Potremmo dire una massa aperta che ha fallito nel momento di trasformarsi in massa chiusa, se vogliamo utilizzare terminologie canettiane. Nel caso della Lega possiamo riscontrare sicuramente un altro fenomeno di massa e non c'è dubbio che, senza con questo naturalmente attribuirle chissà che cose terribili, ma non possiamo non identificarla come una massa aizzata fondamentalmente, cioè come una massa il cui orientamento consiste nell'esclusione o nella espulsione di qualcuno che è considerato come altro, straniero, nemico. Inizialmente la Lega di Bossi, in riferimento ai meridionali e in un'ottica con aspetti esplicitamente razzisti, e anche nello stesso tempo contro il governo centrale. I nemici della Lega di Bossi erano Roma e il Sud, nell'ottica della liberazione della Padania. Adesso abbiamo invece un'ottica nazionalista in cui il nemico da escludere ed espellere, nel senso letterale del termine, è lo straniero, il migrante. La struttura è in tutti i casi, sia pure cambiando l'orientamento di fondo, cioè cambiando l'identificazione del nemico, quella della massa aizzata. Noi contro loro, noi buoni, loro cattivi. Il nostro obiettivo è sconfiggere loro o allontanare loro o perlomeno limitare la presenza e l'influenza loro. In termini canettiani è massa aizzata, che non significa che scorre il sangue, no, non stiamo naturalmente a dire stupidaggini e cose che non sono vere, però c'è comunque questa struttura. Nell'ottica delle categorie canettiane l'unica classificazione possibile è massa aizzata. Nel caso molto più recente delle sardine, qui abbiamo a che fare con una situazione molto interessante, cioè una massa aperta che è molto consapevole del fatto che non deve chiudersi, che rifiuta l'ipotesi dell'istituzionalizzazione, poi ovviamente la rifiuta fino a un certo punto perché poi ha una identità, una struttura organizzativa per quanto poco formalizzata, quindi non è esattamente una massa aperta, non è esattamente totalmente un fenomeno spontaneo, è ormai un fenomeno largamente organizzato che però si pone consapevolmente il problema che non può diventare partito politico.
cioè che non può totalmente chiudersi nell'ottica canettiana della massa chiusa, e in cui in termini canettiani dovremmo forse incrociare due categorie, perché per certi aspetti è una massa del rovesciamento, ha aspetti di ribellione e di rifiuto, ma nello stesso tempo ha una tonalità emotiva che è molto più simile a quella della massa in festa. C'è un po' questa idea della gioia contro l'odio, della condivisione anche gioiosa rispetto invece appunto al livore dell'odio e così via. E quindi certamente è un fenomeno che ha una sua complessità, però insomma sicuramente le categorie canettiane funzionano abbastanza e direi che comunque colgono la centralità, la rinnovata centralità, perché chiaramente non è la prima volta che succedeva già a fine Ottocento, succedeva nel primo Novecento, di ritorno delle masse su una scena politica da cui per molto tempo sono state escluse, in cui hanno avuto un ruolo marginale o in cui sono state totalmente controllate e guidate. Anche il vecchio Partito Comunista faceva le sue manifestazioni di massa, ma erano totalmente strutturate e totalmente guidate, non c'era affatto una dimensione di spontaneità, che non significa che non ci fosse un reale e spontaneo consenso, però insomma non è che erano le masse a creare un orientamento politico, ma era il partito ad utilizzare le masse come uno strumento per la sua lotta. Qui invece abbiamo una sorta di autonomizzazione delle masse rispetto ai partiti. È sicuramente una situazione politica molto più fluida, con aspetti che ovviamente non è possibile giudicare senza adeguata prospettiva storica, non possiamo capire bene le cose in cui stiamo in mezzo noi stessi, però appunto c'è una situazione che, per quanto possa fare paura per certi versi o suscitare legittime preoccupazioni, presenta anche l'evidenza di una grande creatività e forse in qualche modo di una democrazia un po' più autentica, per quanto un po' anarchica, rispetto a quella abbastanza ingessata, se non puramente strumentalizzata, dei partiti di un tempo.